Allora, qui ero, avevo fatto uno shopping a H&M, Allegra, il piccolo a Lapo, che era il cucciolo di Allegra, shopping a Valentino, Lapo e Allegra, Lapo e Allegra. Io con la mia Allegra, che novità, sempre con lei. Questa mi è stata scattata per strada da un giornale, non so, Allegra quando era piccolissima, due o tre mesi, ah, questo, boh, forse, non lo so, questo sì, 76-78, qui avevo 16-17 anni. 1991, Monte Napoleone, a 26 anni, recentissima, con la mia fida. Un capodanno con degli amici, un capodanno cinese, con mia collega filippina. Festa del 2 giugno, di tanti anni fa, era ancora rossa, un quadro di un mio cugino che ha fatto, vabbè, una foto di posa. A Bali, con Cristina. Un periodo blu, ritagliato. Capodanno 2001, lo ricordo perfettamente. Compleanno di Cristina. Ah, con un amico siciliano, rossa di capelli. Lo scivolo, ovviamente bambina, mi ero già aduta. Cena noiosissima. Arrivo di amici a Shanghai. Casa mia, nell'altro appartamento. Sempre con lei, che novità. Fuori da Jinan Tempo, non mi avevano fatto entrare Allegra. Servizio fotografico di un mio amico, per il suo portfoglio. Cosa mui, Thailandia. House of Blues and Jazz. Mia mamma, ha 26 anni. Io ho una festa di matrimonio di un mio amico qui a Shanghai. Casa dei miei. Non ricordo dove. Con Ronny, a Roma. Con lei. Festa di beneficenza, di carità per un Natale, per le persone anziane. Io come vorrei i miei capelli. Invece sono così. Erano così. 1972, Palma di Mallorca. Con Riri, la mia amica a Shanghai. Io a 15 anni. A Ponza. Recentissima. A inaugurazione del teatro a Shanghai, con l'Aida. 1962, fuori i Romani. Mio compleanno l'anno scorso con Ido d'osso figlia. Mio compleanno. Mio periodo blu. Un party a casa di un amico. Credo Halloween. Festival di Troyes. Festival del cinema. Bionda, sono quella con la canotta a poire. A otto mesi, con i miei due fratelli grandi. Con un'amica qui a Shanghai. Expo Shanghai 2010. Festa di compleanno di Elena. Eh, questa è Marta. Matta da legare. Proprio matta da legare. Amabile. Qui facciamo le stecche su un tavolo da biliardo. Un incontro, questo, che è stato fatidico. Io col pescatore. Mia mamma con le zie. I miei fratelli. Buona vita. Buona vita a tutti. Ciao.